Allora noi siamo i piccoli cantori di Croce della Valle, sono i piccoli cantori di Croce della Valle, sono Stella, Samuele, Andrea, Stefano, Sofia, la nostra mascotte, Arianna, Cecilia e Filippo. Siamo un po' diventati dal Covid che ci sta ancora un po' sulle spalle, però stasera siamo qui a cantare a grande voce tre pezzi che riguardano con le parole e con il canto l'argomento che è stato introdotto prima da Elena. Iniziamo i primi due pezzi che canteremo, Saluna Shalom, un tradizionale ebraico che augura di ritrovarci un giorno nella pace e la seconda è la guerra di Piero. Saluna Shalom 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 Saluma Shalom Saluna Shalom Saluna Shalom Saluma Shalom Grazie a tutti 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 Grazie a tutti